Ma la notte Si sente l'odore del silenzio, nelle ore piccole del giorno. La notte ha il sapore dell'assenzio, e tutti sono sopiti nei letti attorno, sognando di paure e gioie, e io qui pieno di un vuoto di demoni, ansie e noie, acque d'un mar in cui nuoto senza veder terra all'orizzonte, solo, con la luna mesta di luce chiara, unica fonte, che illumina la mia testa. Cerco il riechiaggiar di un soffio, a portar pace alla mia mente. Invece, lesto più di un graffio, il tormento s'insinua furtivamente, nei pensieri e nei difficili respiri. Stringe il petto in una morsa, i ricordi diventan presto sospiri. Giran senza sosta, in una folle corsa, e queste parole e questi versi, inutile ed in perfetto spogo, la mia vita e me restiamo diversi, in una notte come le altre a fogo.